Abramo, non fare del male al ragazzo, perché ora so che temi il tuo Dio, visto che non gli hai rifiutato neanche tuo figlio, il tuo figlio prediletto. Discendenti come la sabbia sulla spiaggia del mare, come le stelle nell'alto dei cieli. E Abramo visse fino alla pienezza del suo tempo, un uomo antico, felice dei suoi giorni. E quando morì, i suoi figli, Isacco e Ismaele, lo seppellirono nella grotta che egli aveva comperato a Hebron. Lo adagiarono accanto a Sara, sua moglie. E sulla tomba, i due fratelli si tennero per mano.